Il cha-cha-cha è una danza latinoamericana di origine cubana. Il ritmo che viene contato durante l'esecuzione dei passi è due, tre, cha-cha-cha. Non si parte quindi dall'inizio della battuta, ma dal secondo battito. Due, tre, cha-cha-cha. Due, tre, cha-cha-cha. Due, tre, cha-cha-cha. Due, tre, cha-cha-cha. un po' di tecnica quando trasferiamo peso da una gamba all'altra durante il passaggio di base di cia cia il nostro ginocchio non flette i passi vanno eseguite tutti di pianta tutto piede e non di tacco del passaggio in avanti si forma la posizione di check o come vedete assomiglia un y rovesciata sotto sopra evitiamo di piegare entrambe le ginocchia nel trasferimento di peso e non facciamo i passi di tacco il passo va fatto sempre di pianto tutto piede non solleviamo la pianta nel trasferimento davanti all'indietro introduzione movimento delle spalle apertura braccio destro apertura braccio sinistro incrociamo sui fianchi e li riapriamo due tre ca-cia-cia-cia due tre ca-cia-cia Yeah! due tre 2 3 2 3 1, 2, 3 e 2, 3 e 2 e 3 2 e 3 e 2 e 3 e 2 e 3 e 2 e 3 e 2 3 3 3 4 base 2 3 4 5 7 8 3 7 8 8 8 9 11 13 11 12 12 13 13 14 15 16 17 17 18 19 19 20 20 21 20 22 23 23 24 25 25 25 25 26 26 27 28 28 29 30 28 28 30 30 29 30 30 29 30 32 33 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.